Broccoli è un cantastorie. Che applauso è questo, ragazzi? Cioè, fatemi capire. È un cantastorie, pensate, lo chiamano il Pirro di Romagna. Vive a Monti il Gallo, chissà dov'è. Alzi la mano destra. Lonzano. Bravissimo. Lei è un parente, immagino. No, no, però l'ho già sentito. Lei lo conosce. Allora, il suo canto libero. Sì, sì. Molto libero. Il suo canto racconta un po' delle vicende dei ciclisti. Gli diamo anche il cavetto. Dei ciclisti, soprattutto quelli che fanno le grandi imprese, non so, i Sette Colli, non lo so. Esatto, ho scritto anche canzoni che parlano dei ciclisti, ma stasera non faccio quella. No, lo so, però era un tuo cavallo di battaglia, volevo dire. Sì, se vi è qui chi va via a lasciare la bicicletta ad Admenga, chi fa d'Alfadighi, perché Machesa, imposta a Machesa, la moglie l'anvo, e loro i viti va via in bicicletta, e andando via solo la domenica fanno veramente fatica. E lui era un ciclista che limpeva la buraccia, se vuoi, e che andava su per le salite, eh? Il titolo di questa canzone è? Era E Corridor, mentre questa sera facciamo un altro bellissimo lato B del disco. Il lato B del disco, esatto, che parla della bianchina della macchina degli anni 50. Esatto, non svegliamo altro, anzi gustatevi questa bellissima canzone, signori e signori, Gianni Broccoli. Questa cavra conta una storia vera, che l'è un gran pezzo ormai che non lascio un pio. Addentro alla capana io ho la bianchina, sa quattardi dat porbiamo intent la va. Stasera vaga tu la mirugine, oi met la proima grat e vi cavac. A fac del curvi secchi sec la bianchina, hai una faccia che ha per un mahat. Me a voi da tu gasma la bianchina, e a voi che ci l'olgo mica al faghe fom. Stasera avac dret finat mazzoina, me a voi che ave qualche soddisfazione. Sono arrivati in clare le rugine, ui era un po' un can ed un sumar. I cminza asirem ton della bianchina, fino a chi mamma che parafang. La rugina la rive spurtlin le mie bianchine, la prova a monte sommo l'agnista. Mi acciapi te flesceba la itai e tet. La rugina la monta so e la sta bec dret. Me a voi da tot gas ma la bianchina, e a voi che ciu l'algo mi cal faghe fom. Stasera a vac dret finat ma toina, me a voi che ve qualche soddisfazione. La rugina in la balera, la era pina resa d'Antigon, in guardeva sol mumè sa quattro roccia. Rugina, andiamo via, le pine d'fnoc. A montem so glielt la bianchina, e cminza piove non an ave metet. La rugina la cminza di che son patac. Ho fatto questa rugina, parla migaggia,
a voi da tot gas ma la bianchina, e a voi che ci vuole il gomico al fagafo, stasera avrà dret fino ad mattina, ma a voi che avè qualche soddisfazione, e a voi da tot gas ma la bianchina, a voi che ci vuole il gomico al fagafo, stasera avac dret fino ad mattina, ma non vuoi che avè qualche soddisfazione. Eccolo, sta bianchina! Gianni, insomma, è il tuo spider. Beh, la bianchina è una mitica macchina, insomma. Sì. Ce l'aveva anche Fantozzi per... Sì, sì, beh, però l'hai tagliato il tether e è andata una spider. Bene, com'è nata questa canzone? Ma è nata perché io da piccolo ero con mia nonna in un'osteria, perché mia nonna aveva questa piccola osteria, e lì c'era una tavolata di anziani che giocavano a carte, e tutte dei scorreva sta macchina, sta bianchina, e tutti questi discorsi li ho tratti da questi tuoi amici dell'osteria. Bene, grazie, bellissima canzone, molto divertente. Eccoci, allora salutaci Monti il Gallo. Grazie a te, non andare via perché poi dopo dobbiamo sentire l'esito della nostra giuria.